Bentornati a questa nuova puntata del Lavoro a 360 gradi. Oggi iniziamo raccontandovi una storia, quella di Antonio Santini, che è vicepresidente della Federazione Italiana Pubblici Esercizi, ma è anche fondatore del ristorante 3 stelle Michelin Dal Pescatore, considerato da Paul Bocuse il miglior ristorante al mondo. E per questo abbiamo voluto chiedere ad Antonio Santini come è nata la sua passione per questa meravigliosa professione. Devo dire che la mia passione nasce da una storia di famiglia che inizia nel 1926, quando mio nonno sposa la nonna, poi continua mamma e papà, poi io e Nadia, adesso Giovanni e Alberto. Ho avuto la fortuna nel 97 di conoscere Paul Bocuse, e che è un uomo straordinario, cui ho detto prima che merita questo concorso, che ricordi la sua opera, la sua intelligenza, il suo modo di affrontare la vita e la cucina, e credo che sia un modo importante per insegnare ai giovani che bisogna sempre impegnarsi per realizzare dei progetti giusti. E il concorso è un po' una gara, è una gara di resistenza, perché dicevano adesso i ragazzi che il tempo del concorso dura 9 ore, dove tutto è calcolato in tempi stretti, rigidi, e questo alla fine ho detto, mi sembrate un po' stanchi. In effetti, per arrivare a preparare il piatto hanno dovuto seguire una certa procedura, delle certe regole che sono rigidissime. Quando si entra in un ristorante, il primo biglietto da visita è il servizio, e il servizio in sala è sempre più strategico. Abbiamo voluto chiedere ad Antonio Santini perché ha scelto proprio questo settore anziché la cucina. Semplicemente perché il ristorante è importante, la sala è importante, il 50% del ristorante. Mia moglie, quando ci siamo sposati, è andata in cucina, io sono andato in sala, e sono due lavori complementari. Adesso, nello stato attuale, in cucina c'è Giovanni, mio figlio, e l'altro figlio, Alberto, sta in sala, quindi c'è una divisione dei ruoli costante. Il lavoro della ristorazione è sicuramente affascinante, fatto di passione, dedizione, ma anche tanto sacrificio. Ma quanto è importante che i giovani conoscano da vicino questo tipo di professione per poi sceglierla per la vita? I giovani credono in questo lavoro, certamente è un lavoro complesso, complicato, ma un lavoro che dà soddisfazioni straordinarie. Stare in cucina o stare in sala serve capacità, competenza, sensibilità, sempre serve gusto, serve volontà di far star bene le persone. Tutte queste cose assieme danno una gioia incredibile per chi esercita questa professione. E come di consueto diamo un consiglio ai giovani che vogliono avvicinarsi al mondo della ristorazione. Oggi lo facciamo con il fondatore del ristorante 3 stelle Michelin, Antonio Santini. Prima crearsi una cultura di base, fare una scuola superiore, un liceo, un istituto tecnico, non importa. Poi, se vuole andare direttamente a una scuola alberghiera lo può fare, poi deve fare però delle scuole di specializzazioni, deve fare delle esperienze nei ristoranti, delle esperienze che non siano troppo corte, che gli permettano di entrare direttamente nel lavoro e capire quanto sia importante mettere le mani in pasta o occuparsi del benessere degli ospiti. Continuiamo a parlare di eccellenze, ma passiamo a un mondo altrettanto straordinario che è quello del caffè. Profumi, sapori che adesso andiamo a conoscere insieme ai suoi protagonisti. Per questo abbiamo voluto chiedere al nuovo direttore generale Giorgio Molinari come è cambiato il mondo del caffè e quali sono le tendenze di consumo in Italia. Ci sono alcuni aspetti già ormai consolidati, come lo spostamento dalle modalità di consumo tradizionali, quindi la moka, l'espresso, ad altre modalità di consumo utilizzando cialde o capsule, e questo è chiaramente un fenomeno che ormai va avanti da qualche decennio e si sta sempre più consolidando con uno spostamento del consumo su queste modalità, chiamiamole più semplici. Ma allo stesso tempo l'avvicinarsi alla categoria caffè di un pubblico più giovane, quindi quelli che si approcciano ora alla categoria caffè, tendono a ricercare modalità di consumo ancora alternative, quindi il caffè estratto con altri tipi di strumenti come il sifone, come il caffè filtro, come il cold brew, piuttosto che dinamiche anche di miscelazione del caffè, quindi in ambiente cocktail, in orario serale. Per cui abbiamo una possibilità di consumo del caffè molto più
sviluppata e trasversale anche durante la giornata, quindi anche nel pomeriggio e nella sera, in un momento appunto come può essere quello dell'aperitivo. La sfida di un'azienda come la nostra è proprio intercettare questi trend e proporre miscele adatte a queste modalità di estrazione alternativa piuttosto che all'utilizzo in miscelazione e in abbinamento appunto ad altri tipi di prodotti che non siano solamente il latte e i latti vegetali come poteva essere in passato. Ma se dovessimo elencare quelli che sono i punti di forza di Pellini Caffè, quali sarebbero? L'abbiamo sempre chiesto a Giorgio Molinari. I punti di forza di Pellini Caffè sono senz'altro sempre la qualità, quindi la maniacale attenzione alla qualità in tutti i passaggi della produzione del caffè, quindi dalla selezione della materia prima, alla scelta e alla realizzazione delle miscele fino al confezionamento. La famiglia in particolare ha un ruolo determinante in tutti questi aspetti, quindi nei viaggi sui territori di origine che vengono fatti ogni anno per selezionare appunto i prodotti e dare le direttive del livello di qualità desiderato per le forniture successive. Ogni singolo lotto viene testato qui in azienda prima di essere immesso nel ciclo produttivo appunto dall'ufficio di qualità sempre affiancato dalla famiglia Pellini. Quali e quante figure professionali sono richieste nel vostro settore? L'abbiamo chiesto a Beatrice Pellini. Nel nostro settore di fatto sono richieste tutte le figure professionali che possiamo incontrare sul mercato, dai profili amministrativi ai profili dagli operai che lavorano in produzione a tutta la parte di biotecnologi e tecnici agroalimentari per la parte ricerca e sviluppo, controllo qualità, fino alla parte economica e marketing necessaria all'ufficio marketing e vendite, appunto più poi tutti gli aspetti logistici per le spedizioni, per cui potremmo dire che a 360 gradi andiamo a cogliere quelle che sono le professionalità che troviamo nel nostro territorio. Ma che cosa significa per un giovane lavorare in Pellini? Quali sono i plus? Io credo che per un giovane lavorare nella nostra azienda sia una grande opportunità. Questo perché lavorare in una struttura delle nostre dimensioni significa essere coinvolti in processi decisionali strategici che all'interno di realtà molto più grandi a livello di multinazionale sarebbe molto difficile vedere, in quanto il lavoro è molto più segmentato e strutturato nel senso di delimitato esclusivamente ai perimetri della propria funzione, mentre in Pellini, essendo appunto una realtà familiare di Verona che però è comunque un'azienda di brand, questo per i ragazzi significa partecipare al processo di definizione delle strategie aziendali. Le competenze escono dalla fabbrica. Per fare un buon caffè bisogna essere preparati. Per questo abbiamo chiesto a Beatrice Pellini l'obiettivo di A Scuola di Caffè. Dunque, A Scuola di Caffè è un progetto che vede coinvolti i giovani al fine di farli crescere professionalmente. Per noi è importante innanzitutto perché crediamo fortemente nella formazione sul territorio. I giovani rappresentano il futuro ed è un futuro che mi auguro sia fatto di professionisti in grado di saper estrarre e di interpretare al meglio quelle che sono le nostre miscele. Per noi è fondamentale avere giovani che possono crescere al meglio, in grado poi di preparare i nostri caffè, le nostre miscele secondo quello che noi reputiamo la nostra qualità. Ci fermiamo per qualche istante di pubblicità, ma restate con noi con il lavoro a 360 gradi. Dedicati ai tuoi occhi, la tua squadra, la tua scelta. A Verona, Benetti Ottica, da sempre. Nel prossimo servizio continuiamo a parlare di formazione, in particolare di alta formazione e degli ITS. 8 fondazioni in tutto il Veneto. Oggi andiamo a conoscere l'ITS Academy Meccatronico che ha inaugurato una nuova sede molto importante che conosceremo insieme e ne parliamo subito con il presidente dell'ITS Academy Meccatronico, Francesco Nalini. Siamo molto orgogliosi oggi di inaugurare il nuovo campus dell'ITS Academy Meccatronico Veneto. Questa rappresenta una tappa fondamentale non solo per il nostro ITS, ma per tutto
il sistema del Veneto, perché è uno dei poli meccatronici più importanti in Italia, sarà aperto anche all'utilizzo delle altre fondazioni e ricordiamo che il Veneto è una delle regioni di eccellenza nel nostro paese dal punto di vista dell'evoluzione del suo sistema ITS. Con un campus come questo gli ITS cominciano ad avere una loro identità ben identificata e molto forte nel sistema formativo ed educativo regionale e nazionale. Sono molti gli ITS che nei prossimi mesi inaugureranno le nuove sedi, come quello dell'ITS Meccatronico che oggi vi stiamo mostrando. Per questo abbiamo voluto chiedere all'assessore regionale all'istruzione Valeria Mantovan che cosa significa l'ampliamento, ma soprattutto la crescita di queste nuove realtà formative. Direi che è un traguardo non solo per la città di Vicenza ma anche per l'intero sistema della formazione regionale e nazionale. Oggi in ambito meccatronico, ma speriamo appunto che sia ad esempio anche per le altre fondazioni. Con la creazione di questo polo altamente professionalizzante, altamente qualificante, noi andiamo a dare finalmente un'offerta completa ai nostri studenti e studentesse che decideranno di scegliere di avviare qui il proprio percorso formativo e dunque professionale. Cosa rappresenta per gli ITS e per il territorio questa nuova sede? L'abbiamo chiesto a Cristiano Perale, che è presidente dell'associazione ITS Academy Veneto. La nuova sede di Vicenza per l'ITS Meccatronico è fondamentale. Darà finalmente alla fondazione la possibilità di accogliere gli studenti con identità e istituirà al territorio la possibilità di avere un punto di matching tra domanda e offerta fisico. Qui le aziende potranno toccare con mano lo stato dell'arte e delle tecnologie. Speriamo anche la filiera formativa, dalla formazione professionale, la formazione superiore all'università. Questo creerà una nuova sinergia per la crescita del tessuto industriale. Saranno molte le inaugurazioni nei prossimi mesi per le nuove sedi degli ITS Academy del Veneto. Abbiamo voluto chiedere a Cristiano Perale che cosa si aspetta grazie a questi nuovi spazi ipertecnologici. La presenza di edifici che rappresentano il sistema ITS distribuiti in modo uniforme nel Veneto diventeranno dei punti di riferimento per tutto il sistema dell'alta formazione professionale. Sono punti in cui l'offerta formativa e le aziende si potranno incontrare e dove la verticalizzazione dei progetti formativi dall'inizio delle scuole superiori fino all'università potranno trovare delle sinergie anche nello sviluppo di ricerca, know-how e nuove interazioni tra il mondo della produzione e il mondo della formazione. Ma il modello ITS di alta formazione funziona davvero? L'abbiamo chiesto a Paola Carron. Il modello ITS funziona perché c'è un dialogo, un confronto con le imprese e con la parte della formazione. Si parla di alta formazione, si parla di Europa, lo facciamo insieme a Elena Donazzano. Oggi la realizzazione è qualcosa di solido, di identificativo, perché uno dei temi dell'ITS era: è importante l'istruzione tecnologica superiore, è parallela all'università, ma quanto si comprende che è diverso dall'istruzione superiore? C'era bisogno anche di fisicità, di identificazione, e abbiamo fatto un percorso con tutti gli ITS del Veneto per avere delle sedi che potessero parlare. Cosa vuol dire qui? Che imprese si incontrano, che il mondo della formazione si riunisce e che soprattutto i ragazzi futuri, dirigenti, quadri, manager e spero imprenditori possano fare comunità. Ma è il momento di ascoltare anche il presidente della rete ITS Italia, Guido Torrielli. Sicuramente il Veneto rappresenta un fiore all'occhiello per me come presidente, che posso andare in giro per l'Italia a rappresentare questo straordinario, rivoluzionario sistema terziario professionalizzante. Io credo che comunque il modello Italia è il modello che tutti ci stanno invidiando, un modello italiano fortemente influenzato dalla possibilità di avere una flessibilità costante, una progettazione fatta dalle imprese per le competenze che necessitano le imprese. Si chiude anche questa puntata del Lavoro a 360 gradi che vi ha fatto compagnia per chi non è uscito o per chi è rimasto a casa a guardarci in questa festività di Pasqua. Noi torniamo puntuali anche la settimana prossima per raccontarvi le tante novità dal mondo del lavoro. Non mancate, perché io vi aspetto.